Benvenuto su Gossip in the News. Prima di aggiornarti sulle ultime notizie ti invitiamo a iscriverti al canale. Per noi il tuo contributo è importante. Grazie di cuore. Questa mattina, alle 8 e 25, la nostra amata madre ci ha lasciati. La sua partenza è avvenuta in tranquillità, mentre si addormentava nel suo letto, proprio come aveva espressamente desiderato. Era circondata dal nostro affetto e da quello dei suoi amati cani, Jim e Lady. Vi chiediamo gentilmente di rispettare il nostro profondo dolore e di unirvi a noi in preghiera per la sua anima, inviando le pensieri di luce. Così esprimevano i figli di Sandra Milo sui social, Deborah, Ciro e Azzurra. Nel nostro messaggio, esprimiamo un sentito ringraziamento al nostro padre Ottavio De Lollis, prosegue il post, all'Avvocato Bruno della Ragione, a Maurizio Pennesi, Alberto Matano, Cristina Morea, Maria Grazia Cucinotta, Claudio e Pino Insegno, Franco Brel, Angelo Genovese, Franco Lattanzi e sua moglie Rita, Enrico Pola, Federica Di Giacomo, Lorenzo Picone, Luigi Alesi, Angelo De Biasio, Carlotta e Gabriele Malaguti, Marina e Tullio, Maricla Verdesca, Simona Ballarino. Ci scusiamo sinceramente se abbiamo dimenticato qualcuno. Lascia anche tu un pensiero alla memoria di Sandra. Ciao a presto.